ut venerabilis servus Dei Ioannis Paulus I, Papa, beati nomine imposterum appelletur, acque die 26 Augusti quotannis in locis et modis iuris statutis celebrari possit. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. L'emozione è ancora viva in tutti i fedeli a quasi 7 giorni da un evento atteso da anni. E a Canale d'Agordo è il momento ora del grazie. Domenica 11 settembre alle 16 in piazza Papa Luciani verrà celebrata la messa solenne di ringraziamento per la beatificazione di Giovanni Paolo I. Attese oltre 2000 persone per la cerimonia che sarà officiata dal Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Moraglia, assieme al Vescovo di Belluno Feltre, Monsignor Renato Marangoni, al Vescovo Emerito di Belluno, Monsignor Giuseppe Andric e al Vescovo di Vittorio Veneto, Monsignor Corrado Pizziolo. E come domenica scorsa, Antena 3 ci sarà per descrivervi minuto dopo minuto un'altra giornata di fede e festa. A partire dalle 15, in preparazione della messa, ci collegheremo in diretta con la piazza di Canale d'Agordo per raccontarvi la gioia e l'attesa dei fedeli prima della celebrazione. Poi, dalle 16, spazio alla cerimonia. Appuntamento dunque domenica dalle 15, un pomeriggio insieme con voi telespettatori per chiudere un simbolico cerchio attorno alla figura di uno dei pontefici più amati. Era di un'umanità incredibile. Le posso raccontare che ci riceveva nel suo salottino privato con le poltroncine rosse in similpelle, niente di lussuoso.